Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Da Spazio Più. Comincia Federico. Buongiorno e buon ascolto a tutte le ascoltatrici e gli ascoltatori di Radio Libertà, in particolar modo dello Spazio Più in collaborazione col SINAP, il Sindacato Nazionale Autonomo della Polizia Penitenziaria. Prego. Vai. Federico, ci senti? Sei in linea? Sì, buonasera a tutti, solo per 5 minuti perché devo andare a lavorare, perché sono talmente disperati che mi hanno chiamato, ho detto senti vieni tu, e quindi intervengo per 5 minuti sia qua, ma mi hanno chiamato pure al governo a Roma perché sono disperati anche là per i 17 centesimi al litro per il gasolio, quindi farò 5 minuti qua, il mio turno di lavoro, e poi a mezzanotte partirò per Roma per spiegare come si tagliano le accise al diesel, perché evidentemente le cose vanno male, ci vuole lo sparacazzate anche a Roma per spiegare quello che bisogna fare. E quindi, visto mi diletto tra una cosa e l'altra, e visto che non avevo questi 5 minuti liberi, ho detto vabbè, intervengo, faccio un bagno di umiltà così anche la gente mi può ascoltare. Prego, allora dai consigli alla gente per poter fare qualche cosa per pagare di meno il carburante, perché appunto tu il carburante lo paghi per andare a lavorare e anche gli altri hanno gli stessi problemi. Anzi, ci sono quelli che sono andati in vacanza pagando il gasolio a un prezzo e per ritornare hanno difficoltà perché appunto non c'hanno più soldi per tornare, visto che il gasolio è aumentato un casino. Anche io ero partito con il GPL che costava 715, sono tornato che costava 1,50. Prego, a voi la parola, su, la trasmissione è vostra, smazzatevela un po' voi. Vai a Federico, vai a Antonio Fellone. No, vai Antonio. Sì. Sono in diretta, ragazzi, però sì. Buongiorno a tutti. Grazie sempre a Radio Libertà per lo spazio che dedica alla polizia penitenziaria e al mondo carcere. Finalmente si rivede Mimmo in diretta dopo che si è fatta tutte le ferie di sto mondo. Ciao Fede, niente, apriamo le danze perché oggi ci sono delle notizie non proprio belle provenienti dalla Sicilia. Poi magari settimana prossima. Diamole Antonio, dai queste notizie. No, vabbè, volevo aprire la trasmissione, poi le diamo giustamente con la precisione che come facciamo sempre. Però volevo aprire la trasmissione, volevo dare la parola anche a voi per i saluti e poi iniziamo a parlare di quello che sta succedendo a Siracusa. Che è proprio tutta la Sicilia che sta vivendo delle situazioni particolari, ma oggi a Siracusa addirittura 11 detenuti sul tetto, quindi c'è una situazione molto calda, diciamo. Anche non solo con la temperatura che c'è, perché sentivo le previsioni meteorologiche che dicevano che appunto sarebbe tornata una botta di calore terribile dal centro al sud. Evidentemente appunto anche a Siracusa hanno questo problema, se appunto si arrampicano sui tetti. Certo, sì. La cosa peggiore è successa ieri pomeriggio a Siracusa, dove, ripeto, come dicevo prima, 11 detenuti sono saliti sul tetto, hanno lanciato la qualsiasi. Purtroppo 11 nostri colleghi sono rimasti feriti e hanno dovuto ricorrere alle cure del pronto soccorso del nosocomio cittadino, quindi è una situazione molto particolare. Siracusa già era un istituto attenzionato perché comunque purtroppo a noi spesso è stato palcoscenico di situazioni molto delicate e particolari, quindi c'è da intervenire. Sappiamo che sul posto è arrivato il provveditore per cercare di capire quello che stava accadendo e poi, ripeto, settimana prossima cerchiamo di fare proprio un focus, magari facciamo intervenire i ragazzi proprio del posto, i nostri delegati, per capire com'è la situazione ed entrare nei dettagli dell'accaduto. Federico, invece com'è la situazione al nord? Com'è a Milano? Non lo so, io ho una visione molto limitata della situazione. So che è una situazione difficile a causa, insomma,
delle ferie, della mancanza di personale, del fatto che a causa insomma, delle dimissioni alla fine il personale ruolo agenti assistenti è un po' meno di quello che c'era, ha aumentato di molto il personale ispettore, sovrintendente e commissario. Infatti una delle cose che il governo dovrebbe fare è appunto trovare una soluzione alle dimissioni, insomma, di massa, e magari preparare meglio gli agenti, perché arrivano agenti che non hanno una benché minima idea di cosa sia un istituto penitenziario. Vabbè, le cose da fare sono tantissime, però insomma c'è questa sofferenza segnalata nei numeri. Ecco, stiamo ai numeri, alla serietà. Riguardo a Siracusa è da anni che è un problema, una bomba. Le notizie che ho io è che insomma ogni sera si contratta con i detenuti la chiusura alle 11, mezzanotte, che addirittura non si riescono a chiudere gli sbarramenti tra sezione e sezione. Ecco. So che chi deve intervenire dovrebbe farlo e quindi vigiliamo a loro questo. Tuttavia i carceri purtroppo che hanno problemi in Italia aumentano di giorno in giorno, le cose vanno di male in peggio. Non vanno come devono andare. Io comunque vi devo salutare perché devo andare al lavoro, quindi buona trasmissione a tutti e mi auguro che insomma da Siracusa a Bolzano vengano sanate quanto prima le situazioni, perché chi lavora insomma Porta Madisa non merita questo. E volevo anche dare la solidarietà agli uomini di Prato, insomma, che anche là è un istituto che ha tanti problemi per quello che è successo, insomma, però in Italia vediamo che c'è un problema di magistratura. Non è possibile che ogni volta insomma si capovolge la realtà. Ecco, c'è un problema grave. Ribadisco, non a caso abbiamo visto il referendum dove la mafia, la camorra e l''ndrangheta regnano. Il no ha vinto con percentuali bulgari. Facciamoci le domande, diciamoci il perché. Per ora abbiamo una magistratura che tutela più il carnefice che la vittima, e davvero non si finisce mai. Mi auguro che anche qua si intervenga quanto più possibile con leggi ordinarie, così almeno si evitano problemi di strani referendum, insomma, dove in alcune zone del paese accadono cose strane. Qua mi taccio, ovviamente se c'è qualcuno che ha qualcosa da dire la dica, io intanto vado al lavoro. Buona serata a tutti. Ciao Fede, buon lavoro. Buon lavoro. Allora Antonio, sì Mimmo, noi ne abbiamo parlato tanto settimana scorsa, se ti ricordi, della questione che è accaduta a Prato e quello che è accaduto poi a Pordenone. Quindi anche lì aspettiamo che la magistratura faccia il proprio corso. Come abbiamo detto la settimana scorsa, ovviamente piena fiducia negli inquirenti, nella magistratura, e attendiamo fiduciosi, perché io lo ribadisco, rifacendo la premessa, come dicevo un secondo fa, che va piena fiducia alla magistratura e agli organi inquirenti. Il mio pensiero, il mio parere è che il collega si è comportato in maniera divina, egregia, perché comunque non era facile rispetto a tutto quello che è accaduto. Poi le immagini comunque sono ben chiare, non c'erano alternative, quindi diciamo primero aspettiamo un attimo come va la questione a livello di indagini in magistratura, e poi vedremo. Però credo che ci siamo esposti tanto settimana scorsa, io l'ho fatto, lo faccio e lo farò, perché sono sempre al fianco del mio collega, e ribadisco, per quanto mi riguarda ha gestito la situazione in maniera egregia, quindi ha fatto semplicemente il proprio dovere, quindi non vedo magari situazioni particolari per lui, però aspettiamo e vediamo. Ovviamente solidarietà e vicinanza, ci mancherebbe altro al collega, ma come ai colleghi di Pordenone e soprattutto adesso come ai colleghi di Siracusa, che stanno vivendo questo momento particolare, visto gli ultimi accadimenti. Quindi, però Mimmo, a me andava di dire una cosa, perché quando noi su questa radio l'abbiamo detto una marea di volte, no? Il fatto che guarda caso nei periodi estivi i soliti noti girano per gli istituti e buttano benzina sul fuoco. Poi, come dico sempre, a pagare dazio è il corpo di polizia penitenziaria, perché vanno negli istituti, caricano i detenuti, ovviamente parlando dei detenuti più facinerosi, poi questi si sentono, come posso dire,
acclamati, influenzati e cose, iniziano a fare dei casini e ripeto, poi a pagare dazio è quel povero disgraziato che quel giorno sta a fare il turno di servizio nei reparti o all'interno dell'istituto. Perciò noi non diciamo assolutamente, lungi da noi voler censurare magari altre persone, però bisogna fare attenzione quando si parla di un tema molto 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 delicato come quello del carcere, perché noi lo diciamo da tanto, all'interno degli studi penitenziari comunque oggi ci sono tanti detenuti che sono tra virgolette malati e detenuti che non rispondono, quindi è un attimo incendiare e creare casini, perché poi loro se ne tornano a casa, coloro che vanno dentro dicendo che in carcere fa caldo e hanno fatto la scoperta dell'acqua calda, fa caldo anche per il collega, c'è sovraffollamento, quest'altro e quell'altro, si va a buttare assolutamente benzina sul fuoco. Poi loro, ripeto, se ne tornano a casa belli, pacifici e beati, ma il problema resta a chi in carcere ci lavora e deve affrontare poi tutti i casini che creano questi detenuti sempre i soliti facinorosi, approfittando del fatto che comunque si sentono supportati da questi personaggi, e quando parlo di questi personaggi sono noti, quindi non c'è manco bisogno che li dico, a parte che vengono tutti dalla stessa parte politica, però forse a volte bisogna fermarsi e riflettere che a pagare dazio, come dicevo prima, è il corpo di polizia penitenziaria, perché è troppo bello ad agosto andare in istituto e dire e denunciare, fa caldo, c'è il sovraffollamento, non ci sono i ventilatori, non c'è questo, non c'è quell'altro. Poi Antonio, vanno via e succedono i casini. Antonio però perdona, cioè, queste sono cose che appunto noi ripetiamo da un sacco di tempo, tu appunto continui a ripeterlo, però c'è un piccolo particolare. Oggi c'è un governo che è vero che ha fatto tanto a livello di assunzioni, però c'è un governo che dovrebbe appunto prendere e cominciare a mettere in atto quelle che sono delle modifiche, dei cambiamenti, degli arrangiamenti, perché noi lo sappiamo che per 15 anni è stata fatta un determinato tipo di politica. Se andiamo a guardare ora non è che il problema è solo il caldo e appunto quello che il caldo provoca nella gente che è detenuta, che comincia a svalvolare ancora di più. Il problema è un altro, che appunto ci sono delle situazioni che non vengono affrontate. Noi 64.000 o 65.000 detenuti ormai ce l'abbiamo da un sacco di tempo, ripeto, non è che è un problema, però appunto che se le prigioni hanno veramente cioè sono carenti a livello di strutture e poi sono carenti anche a livello di personale, perché come diceva prima Federico, sono state assunte tante persone, però appunto queste donne, questi uomini che sono stati assunti nella polizia penitenziaria poi hanno ricevuto una formazione che è molto minima. Insomma, a queste ragazze vengono spiegate alcune cose, ma poi si ritrovano di fronte a una situazione che è completamente differente. E allora qua bisogna prendere l'ora dei fatti, e l'ora dei fatti questa, e se non li facciamo adesso i fatti, considerato appunto che sia il governo, non si farà mai. Anche se, perché poi se a questo aggiungiamo anche quello che è il comportamento della magistratura, che prende e continua appunto a operare solo in un senso unico, in maniera ideologica, non fanno altro che prendere e creare situazioni, continuare a denunciare quello che appunto è il caldo, quello che è il sovraffollamento, però appunto non propongono niente di concreto. Ecco, allora questa concretezza deve essere invece fatta da chi ha il governo oggi. Chi ha il governo oggi è il Fratelli d'Italia, Forza Italia e la Lega. E vabbè, poi ci stanno anche gli altri spiccioli, Lupi e compagnia varia. Cioè questi devono fare i fatti, perché sennò appunto accadrà sempre che di quei 15.000 nuovi assunti, grazie a questo governo, nella polizia penitenziaria, poi ce ne saranno tanti che appena possono scappano in altre amministrazioni, oppure arrivano addirittura a dimettersi, perché se oggi fare il lavoro di poliziotto penitenziario significa rischiare di essere
oggetti di violenza, che devono, cioè, forse che deve scappare anche il morto. A parte questo, poi dopo quello che ormai è diventata una regola è che cioè uno che va a lavorare, a fare quello che è il vostro lavoro, che è un lavoro particolarmente pesante, poi rischia di tornare a casa con delle denunce, lì non ci siamo, insomma. Cioè, questa è una cosa che deve essere risolta, appunto. Il governo ha provato a risolvere questa cosa facendo delle modifiche a livello di legge, però poi dopo se i magistrati se ne fregano, poi appunto il problema è che appunto, come spesso e volentieri ripete Federico, appunto poi le situazioni, la merda casca sempre addosso agli ultimi, cioè quelli che quei poveretti di vostri colleghi che lavorano nelle sezioni e si ritrovano appunto a dover gestire tutte le situazioni di disagio, di pericolo, poi alla fine sono loro quelli che pagano. Ecco, vuoi il collega tuo di Prato, vuoi quegli altri 5 colleghi di Pordenone, capace che adesso appunto se lì a Siracusa qualcuno dei detenuti che sta arrampicato in cima ai tetti, se qualcuno di quelli casca sicuramente finiranno sotto processi, minimo il comandante, o comunque sia quegli agenti che non hanno saputo impedire a questi di arrampicarsi sul tetto, perché cioè, giustamente una persona comune dice: ma come? Se questi stanno in galera certe cose non possono arrivare a farle. Se arrivano a farle significa che qualcuno ha sbagliato. E alla fine chi è che ha sbagliato? Quello che non li ha saputi custodire, quelli che non hanno saputo impedire di arrampicarsi in cima al tetto. Ho detto un cumulo di fesserie o puoi condividerle anche tu? No, guarda Mimmo, ti ho ascoltato con attenzione, su alcune cose sono d'accordo e su altre un po' meno. Per quanto concerne il discorso che dicevi tu del caldo, quindi delle tenure, ma Mimmo, il caldo lo stiamo soffrendo un po' tutti, penso tu, io, persone anziane, chi lavora sui tetti, chi lavora a destra, chi lavora a mano. No, ma noi siamo liberi, Aspetta, però voglio finire il concetto. Sì, ho capito che siamo liberi, però il fatto che loro siano reclusi, se sono reclusi, certamente la colpa non è mia né tua, né del muratore che sta sul tetto e né del cristiano che lavora all'ANAS sulla strada. Quindi se sono ristretti è una responsabilità loro, evidentemente hanno fatto un qualcosa che non va e grazie a Dio sono ristretti per la sicurezza di tutta la popolazione. No? Però è qua che ti pensi, se riescono ad arrampicarsi sui tetti. Non è che l'operaio svalvola per il caldo o tu svalvoli se stai passeggiando per Milano a 50 gradi o Antonio Fellone che magari è a 40 gradi ma svalvola e piglia e se la prende con la prima persona che capita. Quindi su queste giustificazioni non sono assolutamente d'accordo, perché ripeto, queste persone se sono ristrette perdonami reati, Antonio, io non sto giustificando quelli che fanno certe azioni, sto giustificando, e non li giustifico, quelli che appunto i politici che vanno nelle galere a trovare i carcerati e puntano il dito contro il governo, contro comunque la polizia. Su quello siamo perfettamente d'accordo. È quello che dicevo io, e vanno seminando solo casini e altro. Ho capito, però quelli lo fanno per mestiere, loro lo fanno per mestiere andare a seminare zizzania, a seminare discorde, perché d'altronde comunque sia la sinistra non ha saputo fare una mazza in 15 anni che ha governato senza aver mai vinto le elezioni, no? E quelli lo fanno, ma quelli sono bravi a fomentare queste cose qua. Però il problema è un altro, che comunque se ci sono dei problemi poi vanno risolti. Perché certo, però quindi volevo rispondere proprio a questo. Quando tu dici ci sono, e mi trovi completamente d'accordo, perché i problemi se ci sono vanno risolti e ci mancherebbe altro, è giusto così. Però io voglio darti un'altra risposta in merito. Allora, un governo che arriva e trova il disastro, come abbiamo sempre detto, noi dobbiamo guardare i numeri, non le chiacchiere, perché i chiacchiere lo sai meglio di me se li porta il vento. Sì. Okay. Quindi i numeri cosa ci dicono oggi? Ci dicono che rispetto al 2022 sono stati assunti oltre 15.000 poliziotti, sono stati assunti direttori, funzionari giuridici pedagogici, è stato assunto ragionieri, è stato assunto il mondo. Quindi un governo come deve intervenire? Intanto deve intervenire con l'assunzione di personale, che poi passiamo al fatto successivo. Bene, interventi strutturali, sai meglio di me, l'abbiamo detto 50.000 volte, non parliamo a chiacchiere ma con i fatti riscontrabili. Questo governo ha stanziato milioni e milioni di euro, sebbene meglio di me che il ministro Salvini ha stanziato 166 milioni di euro,
per il piano carceri, è stato addirittura individuato un commissario straordinario per l'edilizia penitenziaria. Ma riescono a essere spesi questi soldi? No, Antonio? stanno già spendendo, Ah, ti posso garantire che in tanti istituti ci sono cantieri aperti. Quindi, come in autostrada? Mimmo, è meno male, sì, come in autostrada e come sulle vie ferroviarie. Io ieri ho impiegato 8 ore per tornare in Italia, invece di solito ne impiego 4, 8 ore a causa appunto di rallentamento. Mimmo, pensa che pure io a volte ho fatto 2-3 ore di ritardo in treno, però capisco e rispetto che se ciò è accaduto semplicemente non per lo spizio di qualcuno, ma perché stanno approfittando in questo periodo che ci sono le scuole chiuse, magari tanti sono in vacanza e non lavorano, per portare dei lavori, per apportare delle migliorie. Parliamo della linea ferroviaria, come parliamo comunque per l'autostrada e altro, perché un conto è fare i lavori mentre ci sono tutte le attività aperte a 360 gradi, significherebbe arrecare danno a chi va al lavoro, a chi va a scuola, e un conto è farli durante un periodo estivo dove comunque tante attività sono chiuse e ovviamente chi si muove per le vacanze soffre un pochettino di più, ma sta andando in vacanza. Antonio, fermo là che abbiamo la pubblicità. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. C'è chi te la racconta sbagliata e chi te la racconta male. C'è chi te la racconta tagliata e chi te la racconta al contrario e chi non te la racconta affatto. QDS te la racconta giusta. Ogni giorno la tua terra, il suo presente, le sue attese, la sua volontà di rinascita. Leggi, abbonati, scegli il Quotidiano di Sicilia. L'informazione giusta per crescere insieme. stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Rieccoci, è sempre lo Spazio Più in collaborazione col SINAP, il Sindacato Nazionale Autonomo della Polizia Penitenziaria. Con me ho Antonio Fellone, che ormai è uno storico co-conduttore di questa trasmissione. Sono 8 anni che noi diffondiamo quelle che sono le notizie vere su quello che è il panorama prigioni italiane, soprattutto su quelli che sono i problemi, quelle che sono le problematiche che donne e uomini in divisa della polizia penitenziaria devono subire continuamente ogni giorno. Questo è il primo giorno che io ritorno appunto in presenza qua in radio, pensavo di non dover sentire le solite storie, invece
Antonio ci ha detto appunto che a Siracusa è in atto già da ieri è in atto questa protesta dei detenuti, e ci sono sempre i soliti politici o politicanti che l'estate, invece appunto di andarsene in vacanza, passano il tempo a girare fra le prigioni per poter far vedere che loro fanno qualche cosa, e poi per poter appunto esprimere sempre i loro commenti negativi nei confronti del governo, che appunto di cui noi appunto più e più volte nelle nostre trasmissioni abbiamo spiegato che ha fatto l'inverosimile rispetto a quello che non hanno fatto per 15 anni gli altri. In poco meno di 4 anni questo governo ha fatto un sacco di cose, però il problema è che appunto continuano a permanere sempre situazioni appunto scabrose, che appunto provocano poi reazioni da parte di poveretti che alla fine insomma sono gente che sta in prigione, che alla fine appunto piglia e s'attacca a tutte le varie minchiate che sentono raccontare da una parte e dall'altra, e mettono in atto comportamenti del genere. Antonio Fellone spesso e volentieri ha spiegato che questo governo, e non solo Antonio, comunque, che è stato confermato da tanti altri politici che fanno parte appunto del governo, che di amnistie, di condoni, indulti non ce ne saranno, e perciò appunto certe provocazioni, perché secondo me quello che vanno seminando in giro alcuni politici del centrosinistra sono solamente provocazioni, cioè sfruttamento, fanno semplice, pura e sporca demagogia, perché quando tu giri le prigioni e vai ad illudere i poveretti che stanno in prigione e dici: "Ah, se fate casino, se fate rumore, capace che si riescono a buttare fuori", fanno solamente disastri. Passami un attimino, dammi questa possibilità Antonio. Io nelle mie vacanze ho incontrato uno zingaro, anzi vabbè un rom, perché zingaro non si può più dire. Praticamente parlando era uno che era lì in vacanza, dove era in vacanza, che m'ha detto che lui c'ha da fare 6 anni e 5 mesi di condanna definitiva, però appunto lui in galera non ci vuole entrare, no, anche perché appunto dice: "Se io entro in galera m'arricchisco", perché appunto in pratica con quello che sono le situazioni che ci stanno nelle prigioni, io entro con 6 anni e 5 mesi e rischio di arrivare a farne il doppio. Ecco, ci sono tante persone che in effetti finiscono in prigione, vorrebbero scontare la loro pena e poter poi tornare in quello che è il consesso civile e cercare appunto di farsi una vita che fino ad allora capace che non sono stati capaci di fare. In questo contesto in effetti, ecco, fammi spendere questa parola per dire: chi sta a Siracusa e si è arrampicato sul tetto, capace che qualcuno di questi che sta arrampicato sui tetti l'ha dovuto fare anche per forza, perché se non s'arrampicava sul tetto veniva bollato come infame, come amico delle guardie, e perciò subiva pure ulteriori ripercussioni. Perché poi in galera ci sono in effetti 64.000 e passa detenuti, ma di cui la maggior parte di questi non vorrebbero fare casini, vorrebbero appunto scontare la loro pena e poi tornarsene a fare una vita possibilmente normale. Ma Mimmo, perdonami se ti Sì, sì, prego, interrompo. prego. Tu hai perfettamente ragione su questo. Noi l'abbiamo detto un sacco di volte. Se ti ricordi bene, settimana scorsa io ho detto che comunque bisognerebbe studiare quella cosa che da settimana prossima si parte, bisogna trovare una soluzione, perché come abbiamo sempre detto, i detenuti non sono tutti uguali. Noi in istituto lavoriamo con 3 tipologie di detenuti diversi. Abbiamo coloro che hanno scelto il delinquere, il loro stile di vita, che comunque a prescindere rispettano quello che sono le regole e altro, e si fanno una giusta carcerazione. Abbiamo coloro che si trovano per la prima volta in carcere, magari per errori lievi, e sono costretti comunque a subire diciamo le pressioni di chi
della terza categoria di detenuti, che sono i peggiori in assoluto, perché sono detenuti che non rispettano assolutamente le norme, non sono avvezzi al rispetto delle regole, sono aggressivi, la maggior parte di essi sono, come dico io, malati psichiatrici. mentali, hanno problemi psichiatrici, quindi non sono di facile gestione. Diciamo sono questi, no? Certo. Sono loro il problema principale degli istituti di pena. E come dicevo io la settimana scorsa, bisognerebbe prevedere proprio anche a favore diciamo di quella parte di popolazione detenuta propensa a farsi una carcerazione rispettando le regole e altro, prevedere degli istituti dove mettere dentro queste persone. E in questo caso, perché parliamoci chiaro, in questo caso il trattamento tu non lo puoi, perché non lo riesci a fare, perché non vogliono partecipare al trattamento, ma bisogna curarle. Quindi all'interno di queste strutture tu devi prevedere una massiccia presenza di personale sanitario e ovviamente personale di polizia penitenziaria. A chi andrà a lavorare lì, io parlo per la polizia penitenziaria, dovrebbe essere riconosciuto in qualcosa di più sotto l'aspetto economico, e anche qualche punteggio in più per arrivare comunque quanto prima nelle sedi di destinazione. E soprattutto garanzie, Antonio, e soprattutto garanzie di non andare a lavorare e di non ritrovarsi loro poi denunciati con dei processi a carico. Questo sì, però io per capire, cioè per farti capire quello che com'è la situazione all'interno degli istituti penitenziari e come si dovrebbe intervenire, secondo me. Perché è la cosa migliore. È inutile che poi ci vengano a dire, magari sicuramente ti vengono a dire ma riapri gli OPG, ma non sono OPG, perché dobbiamo guardarla sotto l'altro aspetto. Tu queste persone devi mettere in quegli istituti semplicemente per curarli, tutto qui, non per isolarli, e potrebbe essere un deterrente anche per coloro che sono i classici furbetti del quartierino, che ne approfittano della caciara e fanno casino anche loro, perché se tu poi sai che vai a finire in un istituto lontano da casa dove non puoi fare colloqui e niente, ci pensi 7 volte prima di poter fare dei casini. Guarda Mimmo, a corredo di quello che ti sto dicendo io, e quindi rafforza quello che ti sto dicendo, lo dice la norma, non lo dice Antonio Fellone, perché se noi prendiamo l'articolo 32, recita: assegnazione e raggruppamento per motivi cautelari. I detenuti e gli internati che abbiano un comportamento che richiede particolari cautele anche per la tutela dei compagni da possibili aggressioni o sopraffazioni sono assegnati ad appositi istituti o sezioni dove sia più agevole adottare le suddette cautele. Quindi non è che lo dice Antonio Fellone a chiacchiere, è previsto comunque dal codice di diritto penitenziario, non lo sto dicendo io. Quindi ci sono delle normative che rafforzano quello che sto dicendo io. Quindi è su questo che si deve lavorare e secondo me ci si può arrivare. Io non ti nascondo che ci abbiamo provato, però devi capire se c'è l'apertura da parte delle regioni, perché non tutti sanno che comunque la sanità è regionale e quindi tu per prevedere un progetto del genere devi avere un sostegno, deve essere sostenuto dalle regioni di appartenenza di quell'istituto. Perché, ripeto, sono istituti che tu devi prevedere, istituti particolari, dove all'interno di essi comunque devi prevedere una massiccia presenza di personale sanitario. E come ben sappiamo la sanità non è più le dipendenze dell'amministrazione penitenziaria, perché anni fa c'era la sanità penitenziaria, oggi non è così. Oggi sono le sezioni che praticamente tu stai le regioni. Sì, tu praticamente stai dicendo che sistemare le cose è un'utopia, perché noi viviamo in un paese in cui non è un'utopia. No, è un'utopia perché tu dici bisogna mettersi attorno a un tavolo persone che hanno realmente la voglia di sistemare le cose, e soprattutto bisogna trovare risorse, perché solo così tu riesci a risolverlo il problema. Devi, tra virgolette, ripulire gli istituti dai detenuti facinorosi, lasciando all'interno, così hai la possibilità di gestire in maniera diversa la rieducazione, partecipazione al trattamento. Il collega lavora in maniera più serena, tranquilla e pacifica, non è che deve stare a rischiare tutti i santi giorni a vita, perché questi sono fuori di testa. Quindi bisogna
lavorare andando in questa direzione. Non sto dicendo riapriamo l'Asinaro, riapriamo qua, là, no, non è quello che intendo io. Per me sarebbe l'ideale prevedere un istituto al nord, uno al centro e uno al sud, dove mettere tutte queste persone dentro, così uno ripulisce gli istituti, dai tranquillità alla polizia penitenziaria, alla restante popolazione detenuta che comunque cerca di farsi la propria carcerazione rispettando le regole. Due, dai la possibilità a queste persone di essere curate, perché oggi non sono curate, perché la polizia penitenziaria deve garantire l'ordine e la sicurezza, non certamente deve curare chi è malato, anche perché non siamo preparati, anche perché non siamo medici, psicologi o psichiatri, siamo semplicemente degli agenti di polizia che, ripeto, devono garantire l'ordine e la sicurezza. Quindi ai tre, poi se vedi proprio che non rispondono, poi ci sono le espulsioni, altro che, voglio dire, c'è tanto da fare, bisognerebbe solo sedersi attorno al tavolo. Io non la vedo un'utopia. No, però perdonami, io ho definito un'utopia una cosa, perché tu sei un rappresentante sindacale, no? Sì, Nonché sei anche fai anche politica. Allora spiegami un attimo, visto che tu hai detto che alcune cose devono essere decise in accordo con le regioni, tu da rappresentante sindacale, dalla conoscenza che tu hai di quella che è la situazione su tutto il territorio nazionale, ritieni che tutte le regioni siano disposte a sedersi a un tavolo e a ragionare appunto in termini pragmatici e corretti, o invece ci sarà sempre il veleno della ideologia che appunto in pratica se ne assumono le responsabilità, perché se tu rendi pubblica questo progetto e metti le persone davanti ad una conoscenza concreta di quello che tu vorresti fare, ma voglio dire, anche chi è di sinistra, che fa contro a quelle che sono le sue idee, perché noi qua stiamo dicendo di voler curare le persone, ok? Stiamo dicendo che questo progetto serve non per scolarle, per curare le persone. Serve, c'è scritto nella norma che ho detto prima, a dare anche una dignità. Antonio, ti sei allontanato e ti sentiamo male. No, ho detto, perdonami, ho detto si va contro anche l'ideologia di sinistra. Perché noi questa proposta secondo me è ottima, perché serve a curare queste persone, serve a dare tranquillità alla restante popolazione detenuta, eppure per chi lavora, ma fare una certo, in primis ho detto per chi lavora, ma anche per la restante popolazione detenuta che vuole farsi una carcerazione tranquilla e vuole evitare aggressione o sopraffazione e altro. Antonio Fellone, abbiamo una chiamata, diamo la voce, dai, che è usanza di dare sempre voce agli ascoltatori. Buongiorno, chi sei, da dove chiami? Gabriele da Milano. Ciao Gabriele, prego, a te la parola. Ecco, un intervento semplice. Una domanda che basterebbe porre ogni volta che si viene attaccati dall'opposizione, eccetera, a fronte di qualsiasi cosa che non va, è dire: fermati qua in televisione, nel talk show, eccetera. Adesso ditemi voi dell'opposizione i problemi che state rimproverando a questo governo, gli attori, eccetera, voi come risolvereste la cosa. Però dovete dirlo. A fronte di questo chiedere una volta per tutte: dite voi cosa fate, oltre che dire che le cose non vanno. Poi c'era un'altra situazione che volevo dire, sempre all'opposizione, in questo caso, con quello che si sta verificando a Venezia, cioè i Bangladesh che scioperano, minacciano uno sciopero se non si fa la moschea. Quindi già quello è un ricatto, è una forzatura, eccetera. Come risolverebbero la cosa? Come dire: vabbè, basta fargli fare la moschea e si risolve il problema. Chiudo qua perché avevo in mente un'altra cosa da suggerire, ma mi scappa. Però allo stesso tempo, provate, al posto di continuare a ribattere, perdere una cifra di tempo di insulti e accavallamenti, dimmi tu dell'opposizione come questi problemi li risolvi, ma me lo devi dire, non che ci vuole più altra cosa. Grazie Gabriele. Stavo parlando anche di tutti i femminicidi, eccetera. Ogni mese che passa 1000
e persone che sono sbarcate, che vengono a costare 3-4 mila euro ogni mese, eccetera. Ecco, vallo a dire a quelle donne che sono e dici no, non posso darti una mano, eccetera, perché tutte queste risorse vanno deviate per altro. quello che ti costa uno, eccetera. Grazie della cortesia. Ciao. Grazie Gabriele. Antonio, ci sei? Io sei cascato. Sì, no, ci sono, era caduta la linea, adesso ci sono. Antonio, Allora, va Mimmo, bene. qua, Questo ascoltatore non ha bisogno di risposte, perché fa delle domande che hanno già le risposte incluse. Dato che noi siamo... Io ripeto, se si vuole risolvere il problema, Mimmo, bisogna risolverlo solo e esclusivamente sedendosi a un tavolo e cercando di trovare una soluzione reale. Io però, Antonio, perdonami, io la soluzione la proporrei ma a livello di Stato, per come prima la sanità penitenziaria è stata presa, tolta e affidata alle regioni. Io farei un passo rapido. Io la sanità penitenziaria la riassegnerei non solo diciamo al settore medico nazionale, ma proprio al Ministero della Giustizia. Perché ma prima era così, Mimmo. io la rifarei nella stessa maniera, perché forse Mimmo, era meglio secondo prima. me non risolvi il problema così. Qua risolvi il problema, ripeto, investendo e intervistando, tra virgolette, le regioni, a chiedere maggiore partecipazione delle regioni su questo progetto. Allora sì, e che passa molto più tempo ancora, Antonio. Ci vogliono investimenti economici. Ma no, Mimmo, guarda, secondo me non passa troppo tempo se c'è la volontà di farlo, perché comunque le strutture ci sono, non è che non ci sono gli istituti. Guarda, è stata cambiata la questione dei 41 bis, quindi io non vedo perché non si possa lavorare anche su quest'altra tipologia di detenuti. Non è passato tanto tempo, tu lo sai. Sono stati creati degli istituti solo 41 bis e quindi si possono tranquillamente creare istituti dove mettere dentro queste persone. E sai qual è il problema? È un po' come quando facevano i centri di prima accoglienza, li volevano tutti ma non sotto casa loro, li volevano tutti lontano da casa loro. Cioè, io la vedo abbastanza faticosa. Comunque stiamo a vedere. Bisogna lavorare. Certo. Bisogna lavorare. Antò, ti devo ringraziare perché grazie a voi, Mimmo. Noi ci vediamo venerdì, spero di presenza. Ringrazio sempre Radio Libertà, la regia Sveva che è stata anche oggi preziosa. Come dico sempre, viva la Polizia Penitenziaria, viva il SINAP, sempre. Buona serata a tutti. Grazie. Allora proseguite nell'ascolto di Radio Libertà perché ci sono altri programmi qui. Ciao. Avete ascoltato Spazio Più.